incredibili signori della natura. In un tempo lontano, in un mondo lontano, si trovava l'isola di Gorm, un paradiso dove da generazioni vivevano i Gormiti, un popolo pacifico che abitava alle pendici di un vulcano sopito da secoli, il Monte di Fuoco. Sul vulcano esistevano antiche leggende. Il Monte di Fuoco era temuto da tutta la popolazione. I Gormiti vivevano in pace sotto la guida del vecchio saggio, loro signore, custode della sapienza e di antiche arti magiche. Il vecchio viveva solitario e grazie ai suoi poteri nulla sfuggiva ai suoi occhi. Ma un giorno il vulcano, che per molte ere era rimasto silenzioso, cominciò a dare segni di inquietudine. Nessuno poteva immaginare che la vita pacifica dei Gormiti venisse sconvolta da un evento che avrebbe cambiato per sempre la loro esistenza. Improvvisamente il cielo azzurro si fece cupo. Su tutta l'isola risuonò una violenta esplosione che squarciò l'aria. Fiumi di lava cominciarono a colare dalla bocca del Monte di Fuoco e frammenti di roccia incandescente vennero scagliati nel cielo. Il vulcano mostrava adesso la sua inaudita violenza. La catastrofe si stava abbattendo su tutta l'isola. Dal rovente cratere cominciarono a comparire delle strane creature plasmate dalla lava incandescente. Era l'esercito del malvagio Magmion, signore del male, e il più feroce degli esseri viventi. Da secoli, nelle viscere del Monte di Fuoco meditava il suo attacco. Io, Magmion, signore del male, inonderò di lava e distruzione l'isola. Il mio esercito sembrerà devastazione tra i Gormiti. Le loro case e i loro campi bruceranno al fuoco della mia ira. Nutrendomi delle loro anime, la mia potenza crescerà fino alla vittoria finale. Gli uomini lava, guidati dal perfido Magmion, presero il sopravvento, catturando e sconfiggendo tutti gli abitanti di Gorm. Quella popolazione, che per secoli aveva vissuto pacifica sull'isola, venne sepolta in un attimo sotto la cenere. Magmion e il suo esercito regnarono incontrastati per lungo tempo sull'isola, ma piano piano, non potendosi più nutrire delle anime dei Gormiti ormai scomparsi, la sua energia si affievolì. Sconfitto dalla sua stessa avidità, fu così costretto a ritornare nelle viscere del Monte di Fuoco per rigenerarsi in attesa di una nuova occasione. Di tutto il valoroso popolo dei Gormiti, solo uno era il superstite, il vecchio saggio. Magmion, hai ridotto in cenere questo paradiso e distrutto i Gormiti, ma le fiamme del tuo esercito non hanno distrutto la speranza. Sono il vecchio saggio, padre di tutti i Gormiti. Sono l'unico superstite e per lungo tempo, da solo, ho pianto i miei amici scomparsi. Dalle mie lacrime ho creato l'occhio della vita. Questa sorgente luminosa sarà sorgente di vita. Dall'unione di essa, con gli elementi della natura, risorgerà l'antico popolo dei Gormiti. Dagli alberi, il popolo della foresta. Prendi vita, Tasarau. Sono Tasarau, signore della foresta. Mostrami la potenza del tuo popolo, Tasarau. Certamente, mio signore, eccomi Meticus, il veloce. Le sue spore oblianti tolgono il respiro. E Florus, l'avvelenatore. Sarà difficile scovarlo ed evitare il suo letale veleno. Dall'unione della fiamma generatrice e del cielo nasce il popolo dell'aria ed il suo sovrano, Noctis. Sono Noctis, signore dei cieli. Il mio popolo sorveglia dall'alto. Chi sono i tuoi guerrieri, Noctis? Come fulmini i suoi artigli si scagliano contro ogni preda. Lui è Aquila solitaria, nulla sfugge al suo becco distruttore. Tutti lo temono, è il severo guardiano. Dai flutti, Poivrons ed il suo popolo del mare. Sono Poivrons, signore del mare, e questi sono i miei fedeli compagni. Quali sono i nomi di questi valorosi Gormiti? Medusa antica, la più rispettata, nota a tutti e la potenza dei suoi tentacoli. Se ne sta sempre nascosto, è duro di corazza. Con lui non si scherza. È Gronchius, il vendicatore.
E adesso, occhio della vita, unisciti alla terra. Sono Geos, signore della terra. Grande è la potenza del tuo popolo, Geos. Presentami i tuoi più valorosi guerrieri. Questa è Furia Cieca. Vive nell'oscurità. Le sue antenne sono la sua guida. La rabbia la sua spada. Puoi nasconderti ovunque. Lui è sempre in agguato e scova nascondigli. A lui non si può sfuggire. Sull'isola di Gorm l'antico popolo dei Gormiti è tornato. Ci inchiniamo alla tua magnificenza, vecchio saggio! Il vecchio saggio aveva restituito vita ai Gormiti ed ora erano più forti. Nonostante il loro aspetto guerriero, avevano un animo buono e pacifico. Tutti loro però erano ignari del passato. Nessuno, infatti, aveva mai sentito parlare di Magmion e del suo esercito di uomini lava, ma la vendetta del male, purtroppo, non tardò ad arrivare. Vendetta! Crudeltà! Dopo un lungo sonno sono tornato con il mio terribile esercito di fuoco. Gormiti, che la mia maledizione si abbatta su di voi. Con il mio incantesimo non conoscerete più la pace e vi scontrerete gli uni con gli altri. Che la battaglia non abbia mai fine. Magmion maledetto! Il popolo della terra non starà certo a guardare! Vi ridurrò in cenere, come ho già fatto una volta. Geos, forse non ti sei mai guardato sopra la testa. Il mio popolo dall'alto vigila ed ora è pronto all'attacco. Bene, Noctis. Vedo che il mio incantesimo ha fatto effetto. I Gormiti non sono più uniti come un tempo. Uomini lava, assaliteli con ferocia! Magmion, scomparirai per sempre! Credi di farmi paura, Tasarau? Dalle onde dell'oceano arriverà la disfatta per tutti voi. Il mio esercito annienterà la vostra avanzata. Il popolo del mare vincerà. Nessun popolo ci ha mai dominati e nessuno lo farà in futuro. C'è sempre una prima volta, Geos. Vieni avanti, Poibrons, non temo i tuoi tentacoli. Ora con il mio braccio distruttore ti schiaccerò. Che fai ora, Geos, eh? Non parli più? Poibrons, che tu sia maledetto. Avrai quel che ti meriti. Basta! Che le vostre parole lasciano il posto alla mia forza! Fatevi avanti, Gormiti! Mostratemi la potenza che vi contraddistingue! La mia maledizione vi ha già colpito! Vi scontrerete in eterno! E sull'isola di Gorm non regnerà mai più la pace! Oramai da interi cicli regna la guerra sull'isola di Gorm. Molti eroi sono apparsi su Gorm da quando la guerra è iniziata, ma molti se ne sono andati. Il sogno di pace del vecchio saggio è soltanto un ricordo lontano, ma la leggenda recita: quando ogni speranza perduta sembrerà, volgi lo sguardo all'orizzonte, una luce brillerà, il vero principe di Gorm arriverà e con lui l'alba di una nuova pace inizierà. Scopri il mondo dei Gormiti, combatti le tue battaglie e dimostra tutto il tuo valore. Il vero principe di Gorm potresti essere proprio tu. I Gormiti sono arrivati. Cerca i tuoi eroi e diventa il principe di Gorm. Gormiti, gli invincibili signori della natura, sono solo Jig.